un'altra storia un minuto giusto un minuto l'ha fatto però ce l'ha più ce l'ha più bellissime cose cose la musica più è differente anche lo sim andiamo a mano bella bella guarda bella per noi bella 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 Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie a tutti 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 Grazie a tutti